Dal sogno, quello di avere una villa comunale fruibile, pulita e a prova di bambino, al segno, quello dei ragazzi esploratori e guide del reparto Archinto del gruppo Scout Castellaneta 1 che hanno fatto di un progetto regionale una vera e propria azione di bonifica, un gesto forte destinato, si spera, a durare nel tempo sotto gli occhi della comunità castellanetana. Così, dopo sopralluoghi accurati, gli scout hanno scelto la Villa dei Cigni, un lavoro di restyling lungo un mese che ha visto i ragazzi dividersi in pattuglie ed inventarsi muratori, pittori e allestitori. I ragazzi, nella fascia di età, che va dagli 11 ai 16 anni, si chiamano esploratori e guide, sono impegnati, nel lasciare un segno, nel proprio territorio, quindi imparare ad essere buoni cristiani e buoni cittadini. In virtù di una legge, scout che noi osserviamo, fatta costituita da 10 punti, uno dei quali dice amano e rispettano la natura, abbiamo deciso di, iniziare questo progetto proprio nella villa, del Cigno di Castellaneta, che ci vedrà protagonisti di un lavoro iniziato all'inizio di aprile e che finirà il 21 e 22 di maggio con una presentazione e che verterà diciamo, sulle seguenti modifiche apportate alla villa. Il comune ha ripulito tutte le aiuole e noi ripristineremo cestini mancanti, quindi i ragazzi si adopereranno proprio a costruire questi cestini. Abbiamo scartavetrato, quindi ripristineremo tutte le panchine, che sono anche rotte, quindi le ripareremo. Sulla fontana principale della villa, stiamo facendo anche un bel lavoro, sarà tutta ridipinta di bianco e sopra ci è stato dato il permesso di scrivere una frase che diceva sempre il nostro fondatore Robert Baden-Powell: lasciamo il mondo migliore di come l'abbiamo trovato, con la speranza che sia uno stimolo anche per tutti i cittadini per rispettare il paese che ci ospita, insomma. Inoltre anche in villa non abbiamo ancora scelto quale in particolare, ma adotteremo un'aiuola, quindi la recinteremo con una staccionata fatta con legature e materiale scout e ci pianteremo un albero, insomma, come segno del nostro passaggio.